direttamente visto e diciamo che mi ha spaccato in due per questo ero meglio chiudi la live no? così non fai cose cringiate c'è uno che mi deve il battle pass grazie a tutti perché nessuno l'ha mai trovato raga midas flopper di midas sapete è così raro che avrete persone che non le trovano non kiss the groom non kiss the groom mamma mia però dai le persone più non si divertono anche stico adesso ti biuco il cui urlo dove sei? dove cazzo è andato? non lo vedo c'è raga si è scantata al 100% ecco può funzionare la radio mi sa che forse ha dei seri problemi con la logica però non lo so che è anche logica ma tutti lo sapevano un attimo un attimo sono fortunatissimo i materiali non mi dai qualcos'altro? io andrò a fare qualcos'altro l'ora guarda che bebe che bebe che bebe che make me be crazy secondo me secondo me qua non troveremo niente di speciale niente di niente niente di niente flopper verdi vediamo sì sì c'è un secondo poi torna normale il problema vabbè vedo eccolo là nel vaivia ok le natuurlijk innanzitutto c'è tanto non lo per pleito Dio, cosa ci darà mai? Me ne so, Gitova? Me ne dovevo davvero star zitto Per quello che non sapevano cosa Intendo, ero ironico prima Adesso non mi fa ridere però più Che stiva Ah, eccolo là Il piccolo professionista E io Non c'ho voglia Grazie Oh, da dov'è? Dove sei? Dove cazzo sei? Si può alternare Tipo Questa in AR No Va bene Pulo sapere È difficile Però ce la farò Non so perché l'ho messo così Il loadout Però Mi si sta anche con la skin Sì, raga La cosa di John Wick È molto bello Anche F3 Dovevo inven... L'F5 anche in questo gioco la dovevano inventare questo pulsante che non serve a niente dovevano inventare quella il testo della plicchia non serve a un cazzo proprio da un cazzo è questo cosa del movimento non serve a un cazzo ma non ci riesci non ci riesci da bastiglio questo sarà tipo una live la dovevo chiamare live gioco con voi live road gente iscritti e dopo e dopo non parlo sotto l'impa no no non ti voglio uccidere ti voglio no ma cosa no qualcuno li aveva già hackerati lo sapevo lo sapevo che schifoso era quello era quello mamma mia anche da là io non esco mi dispiace grazie grazie Spero che adesso non mi sparirà dietro Se non mi arrabbia davvero Non mi arrabbia davvero E' il trappolo Raga Che cosa mi arrabbia di più Quando L'ultimo momento Si spostano E' certo E' certo E' certo Io me ne vado Io me ne vado Non si può giocare in una partita E' proprio seria Non mi arrabbia Non mi arrabbia Non mi arrabbia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti